Devo ringraziare davvero di cuore la mia preziosissima stylist Ornella. Volevo salutare anche a me la mia stylist, insomma quella che mi veste, la mercantina della Gigia, ciao, la saluto. E volevo anche fargli gli auguri a una neomamma, la figlia della Doretta, che lei è in vacanza nel Mar Rosso, come l'ha messo il piede dentro che si avverto le acque. Auguri. Era molto interessata al tipo di calze che usavi. Ah, ormai ho 60 denari qua. 60 denari, 4 di coppe, 2 di spade, non so più se mettermi. Ah, non so più se perché ho i dolori romantici, con le vene vanitose, era il dottore mi ha detto che ho da mettere quelle contenitive, che le mi fa male, tutto che ti dica. Go a dormire che nel materasso di astice, insomma. La cosetta era. Bevi fuori il tallone da killer. Da killer. È terribile il tallone da killer. Sì. Un piccolo flirt con il nostro ammiraglio. Non sta a girare il dedo nella piatola, fammi un piacere. Sei inglese, giusto? Sì, inglesissimo. You are inglese, giusto? I am inglese. Allora, visto che è la festa della mamma, lo vero è che, per dire che, chi è che fa la festa? Tomare, se che dice your sì. Quanti bigodini hai usato per quella permanente lì? Un bancale. A me mi piace un lindo, ecco. Lindo non mi somiglia di smentegare che la volta che te mi accompagnava alla sagra della prostata. Quella lì mi son goduta matti, lindo. Ecco, sarà andato a cantare, sarà andato su alla festa della Luce Vaigo, no? E sarà andato su a cantare, beh, non sono ancora più, l'era andata via con un'altra. Mi tocca fare l'autostop. Ma certo. Ma volevo chiedere che la signorina, lo vero è che lì sulla manica è tutta una brutta manica? No? L'ammiraglio è perfettamente doppiato dall'altro ammiraglio che è Beppe B. Proviamo, per esempio, proviamo un labiale, ammiraglio. Proviamo un labiale. Ecco, ti ringrazio Lucio Cialgaro, io vengo molto volentieri, se vuoi alle tue parla però ammiraglio perché se no sembra... Devi far finta di parlare, è molto semplice, devi fare bla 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 senza... Ecco, bravo, così. Allora, Lucio, ti ringrazio tantissimo, però ecco, l'importante è che... Parla, ammiraglio! L'importante è che mi fai esibire prima delle 8:30, perché dopo, insomma, sai che io metto la dentiera nel bicchiere. Ho seguito l'anno scorso tutto il tuo tour, è stato un successo clamoroso, perché dove andavi facevi l'esaurito. Allora io ho detto, se io sono... c'era sempre, non c'era posto da sedere, non c'era niente. Bobolone. Vedo che poi la signora Nella cura molto il suo look, No, ecco, diglielo tu, che lei deve essere più emancipata in questo. Sì, assolutamente. Anche Ammiraglio... in casa, al posto delle ciabatte, utilizziamo una scarpa un po' Ma più me interessante. quando vado fuori, quando sono stato a fare anche al festival della pressione alta e che aveva i tacchi, ma mi penso che è tutta roba naturale, la mi viene così, a me non ho fatto corso di l'unico corso di portamento che ho fatto è che porto il Gino a tirare la pensione. 20. 20 anni, sei 20. giovanissima, magari non so se l'Anella, che invece sicuramente ha qualche anno più di te, può darti anche qualche suggerimento considerata la sua illustre carriera. A me guarda, diremo che io cominciai a cantare non sotto la doccia, perché alla mia epoca non era la doccia, cantavo nella brenta di plastica. Però dicevo, anche a me sono sta al Zecchino d'Oro, cantavo quella della Peppina, i 44 gatti e tutte quelle robe lì. E dopo, se è una roba che ti senti dentro, come dice Mangiolio, bisogna sentirselo dentro e il coso. No, nel senso, diciamo, è il talento, tu capisci? È il talento. E quindi... Eccola qua, arami qua. Qua ti vediamo. Come cantavi? Sentiamo. Qua mi dico che cantavo Valentina, ma che differenza fa? E sono Beto Fasella, bisogna saper fare le mosse, era. E secondo che ti porta la spina, Valentina. Ma qua a sta ragione, non avevi anche una ruga lì. Adesso con queste rughe dell'arena. E anche la parte appunto bassa della schiena deve inarcarsi e creare proprio una sorta di C naturale. E mica con la F. C'è qualcosa che non quadra allora. Devi prendere qualche lezione. Che aveva la scogliosa quando era piccolino. Beppe Bifido, di cuore, un ringraziamento speciale alla squadra di Telearena Serie A, Beppe Bifido, Filippo Rando. Ciao, grazie a voi, grazie a te Gigi. A intermittenza.